Radio Macello Trip, nuova rubrica, POV on the track, andremo a provare varie piste e vi faremo una telecronache diretta del giro di pista così capirete anche voi come sono le varie piste per poi andare a vederle o meno Aspetta che cambio marce Radio Macello Trip, sono tornato Oggi andiamo a provare la pista nuova di Ceriano Laghetto, la nuova gestione Non è cambiata molto, è un po' accorciata rispetto alla versione vecchia però la cosa nuova è che finalmente la tirano ogni giorno Aspetta che devo camminare, devo girare Abbiamo girato anche settimana scorsa dopo un diubi universale la sera prima era un po' fangosina perché comunque è sempre Ceriano però comunque rispetto agli anni passati è decisamente migliorata Bando alle ciance, ciancia alle ciance e ci vediamo in pista La tua destinazione si trova solo a Ceriano Il pallone Abbiamo qua con noi il team manager Honda E niente, adesso andiamo a vedere un po' la nuova pista Com'è? Moto appena sistemata dal meccanico Da Ricky e McStore Mi sono imbarcato in questa avventura di parlare mentre vado in moto Senza tener conto che si fa una fatica boia Vabbè questo è il paddock Ingresso a pista Facilissimo, ingresso e uscita dalla stessa parte Qua ha già messo la doppia traiettoria Saltino E poi i panettoni grossi Forse è un po' accorciato Qua questa è la partenza E poi ci si butta sul rettilineo Curva destra E poi sinistra Territore interno E qua naturalmente sabbialino Che Un po' rompe le paglie Qua è un po' umido ancora Qua spondone esterno Sasso Spondone esterno Che poi butta giù Di là era la vecchia parte Che non c'è più Quindi la pista è dimezzata Ma tenuta meglio di prima Qua doppiata in salita Che non riusciamo mai a fare Infatti Poi primo giro Un po' di buchette Oggi Sassi Come dicevo Dimezzati I sassi Tenuta un po' male Oggi Di solito Un paio di buche Anche in ingresso lì Che Che quasi mi ribalto Direi che come primo giro Possiamo anche calmarci Bella dura oggi L'ultima volta sono venuto Che Era tutta bagnata Ora A parte del boschetto Un classicone Per gli esperti Di cerriano Daghetto Che però Nonostante Abbia piovuto Ieri sera Proviamo Proviamo Ancora un po' umida Però Appena bagnato Diciamo Per chi è abituato Alla vecchia Ceriano Daghetto Sembra di girare In una pista Di biliardo Per chi arriva Da piste Come Esco Quale uscita Come Dorno O altro C'è un po' da migliorare Ma il ragazzo Veramente ci sta mettendo Il cuore A sistemare questa pista Furgone Acquetta Caldissimo oggi C'è un po' da migliorare